Non solo commedie e spettacoli, anche la musica live è protagonista del cartellone estivo dell'arena BCC di Pano. All'interno del programma di Musica Arena, infatti, è fissato per sabato 21 agosto, alle ore 21.30, il concerto degli Havana Club, nota tribute band di Vasco Rossi. Una serata per ascoltare dal vivo i più grandi successi e le principali tappe della carriera di uno degli artisti più noti della scena musicale italiana, eseguite dal gruppo considerato tra i migliori tributi a Vasco nel panorama nazionale. Gli Havana Club nascono nel 2003 e ad ogni concerto la band si prefigge di realizzare uno spettacolo che sia sempre più professionale, curato e fedele possibile per omaggiare al meglio il più grande rocker italiano. L'inserimento nel 2016 di Michele Carovano alla voce, considerato tra i migliori interpreti del Vasco moderno, contribuisce a realizzare uno spettacolo ricco di emozioni, la cui scaletta ripercorrerà la carriera del cantante di zocca e re degli stadi italiani dai primi anni fino ai successi più recenti. Appuntamento quindi a sabato 21 agosto con gli Havana Club all'Arena BCC di Pano.